Sì, vorrei rubarla, vorrei rubare quello che mi apparteneva, sì... Che è successo, mariettino, tu adorato? Non lo sa, c'è la marietta. Facciamo l'amore. E non lo facciamo. Che tu mi chiama Consuelo? Consuelo? Aveva una mente sudamericana, non è lì? Marietta mi ha sparito come mosso. Scappato con l'amante. Che vergogna. Mi vergogna, donna lì. E perché vergognarci? Ti pare che mi vergogno, eh? A dirti che sono disposta a uccidere, per ritrovarlo. Prega per noi. Vergine degna. Sparare, ti prego, sono la figlia di santo. Eh sì. Avete i stessi occhi e biscia. Animale a sangofreddo, siete. Che vuoi che? Sono qui per pulire. Dicci che a salvuccio c'è a pensare, eh, uomo. O noi ho bisogno di giù. Senti, mia nonna sta salendo le scale. Come, donna, non sta salendo le scale? Sì, e se trova il corpo ci uccida tutte e due. Ma portasti tu qua? No, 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 non l'ho portata io, però dobbiamo sbrigarci. Signora, ma... E come oggimo? Come la mucciamo? Senti, aveva ragione, Alicia. È un indec. Non mi piace questo posto. Vai, chi ha? Ti amo. Ma chi hai? Amore, papà, più favore. La stanza è soli. 5 minuti e ce ne andiamo. Parliamo in tua macchina. Attenta, la pistola! Ora la trappola... Io fai tutto, mio Dio. Mettila via! Fai tutto, mio Dio. Grazie a tutti.